Buongiorno e benvenuti sul canale Grip Med Italia. Oggi volevo provare con voi del materiale della MSD, un'azienda che realizza prodotti per quanto riguarda la riabilitazione. Ho avuto modo di provarli e di capire che sono molto adatti all'ambiente dell'allenamento della presa, perché hanno delle potenzialità per quanto riguarda i tempi di recupero. È materiale che ovviamente è concepito per la fisioterapia, quindi non si parla di tensioni o attrezzature tali da potenziare, ma hanno la peculiarità di poter essere utilizzati appunto per migliorare il recupero. Adesso vi mostro quali sono questi prodotti e magari l'utilizzo più idoneo per quanto riguarda il nostro ambiente sportivo. Tra i particolari interessanti che offre questa azienda ci sono bande, per esempio la MSD Band Snap Stop, che sarebbe questa caratteristica che la gomma una volta tagliata non si rompe nonostante venga tirata, che sono utili più che altro nei movimenti inerenti soprattutto alle spalle, come vari tipi di trazione, estensioni di ogni tipo, diciamo qualcosa che ci può interessare nell'allenamento in genere di tutti i giorni, che già molti di voi conosceranno. Però quello che più volevo vedere e che ci può interessare nel nostro settore sono dall'uovo e la palla in gomma, che sono ottimi per quanto riguarda proprio il lavoro delle dita e del palmo della mano, del pollice, quindi sono praticamente, oltre a essere ottimi antistress, sono comunque ideali per il pompaggio, quello che a noi serve ovviamente per un discorso di far arrivare sangue ai nostri tendini, alla nostra muscolatura dell'avambraccio, e quindi permettere un più facile recupero nei giorni di riposo. Devo dire che un utilizzo continuo in effetti pompa effettivamente in maniera notevole gli avambracci, simile con delle differenze però apprezzabili sono queste, che sarebbero una plastilina, ecco, come definizione più vicina, con la diversa gradazione di colori che ne indica la tensione, la durezza e sono anche queste adatte al maneggiare, no? Come fosse una cerapongo, un DAS, insomma questo tipo di utilizzo permette a differenza dell'uovo e della palla, questo permette ogni angolazione e lavorazione delle dita in svariati modi. Quello che la fantasia ci suggerisce possiamo praticamente fare. Con l'utilizzo si riscalda e quindi diventa più malleabile, ed è ottima anche questa da poter utilizzare come pompaggio per quanto riguarda la chiusura della mano. La cosa ottima di questi prodotti è che sono veramente validi anche da portare con sé in viaggio o ambienti lontani da quelli che sono la palestra e la casa, quindi possono essere facilmente trasportati e quindi utilizzarli all'occorrenza. Poi ci sono delle fasce elastiche, delle bande elastiche, quindi che nel nostro caso sono ottime fissandole ad un punto fisso come un bilanciere ad esempio, anche liberamente, ma a seconda del modo di utilizzo possiamo utilizzarle per far lavorare i polsi. Poi al limite vi mostro qualche altro tipo di utilizzo, e quindi farci lavorare anche in questo caso con delle colorazioni che ne indicano la tensione. Possiamo lavorare in modo da poter favorire il recupero. Oltre a questo ci sono questi tipi di aggeggi che non so se molti di voi forse li conosceranno, sono ottimi per trattare i trigger point, cioè quei punti nodosi della muscolatura che andiamo a stuzzicare e quindi sciogliere con questi attrezzini qui. Questo in particolare sembra un tirapugni, ma è ottimo anche proprio per spingere sulla muscolatura dell'avambraccio e farci dei massaggi, meglio ancora se ci si applica
dell'arnica gel o qualcosa che favorisce il recupero e il togliere l'infiammazione muscolare, e sono davvero ottimi per questo tipo di massaggi, che fanno parte ovviamente di un processo di lavoro per quanto riguarda il recupero muscolare. Tutto ciò che favorisce il recupero muscolare migliora poi le prestazioni successive per quanto riguarda un allenamento più spinto, perché ovviamente tutti gli atleti che seriamente si impegnano in un'attività lavorano tanto sull'allenamento come intensità quanto sul recupero, per stare lontano dai traumi e migliorare e abbreviare quindi le sessioni più intense. Tra gli attrezzi che la MSD produce c'è la barra, questa barra che vedete, che mi ha interessato più di tutte per quanto riguarda l'intento di fare questo video, che può tornare utile a chi pratica questo sport. Questa barra è fatta di una gomma molto, molto densa, molto compatta, e ha un certo grado di flessibilità. I gradi di flessibilità sono riconoscibili per quanto riguarda i colori. Io sto provando la blu e la nera, che sono i livelli più alti. Questa nera è l'ultimo dei livelli di tensione, ma al di là della durezza, che comunque ci interessa fino a un certo punto, questa barra è ottima per quanto riguarda la possibilità di copiare, simulare i movimenti di bending, lavorando quindi sul pompaggio, sul numero di ripetizioni alto, che quindi ci comporta sempre quel vantaggio di cui parlavamo prima dell'afflusso di sangue negli avambracci, abbinandolo però a una ripetizione della tecnica, quindi un meccanismo che ci aiuterà sempre a simulare la tecnica che ci occorre. Per esempio, se utilizzo una tecnica underhand, quindi con le mani supinate, potrò simulare il mio movimento per più ripetizioni e posso fare un bel lavoro di volume. Stesso dicasi per esempio il reverse, che simula veramente lo stesso movimento, ma anche ovviamente la double overhand, o qualsiasi altra tecnica ovviamente di bending. Possiamo grosso modo simularla facilmente. Ovviamente se voglio una tensione più lieve metterò le mani all'estremità della barra, una tensione più alta ovviamente invece nella parte interna. Quindi questo onestamente fra tutti è il prodotto che mi è piaciuto di più e che vedo molto molto utile nel nostro ambiente, perché ovviamente comporterebbe un lavoro aggiuntivo di bending senza dover ricorrere necessariamente all'utilizzo di barre, e lavorare su questo discorso del recupero. Poi tra l'altro l'utilizzo di questa barra va ben oltre. Poi tra l'altro potremmo fare anche l'ESLEP come piegamento. Dicevo, anche la capacità di torsione, quindi si potrà lavorare tranquillamente anche su movimenti di questo tipo, o di estensione, una mano per volta ovviamente in questo caso, perché l'altra tiene ferma, e quindi farci sempre il nostro bel lavoro di pompaggio. Anche questo movimento è molto molto bello da eseguire, un po' come se volessimo aprire o stringere qualcosa, e quindi far lavorare la muscolatura del pollice anche quanto vogliamo. Questi sono i prodotti della MSD, che poi tra l'altro qualitativamente sembrano veramente fatti per durare. Io li ho provati in questi giorni e onestamente posso dire che qualitativamente mi sembrano più che validi, e l'utilizzo per il recupero di una certa importanza. Quindi spero che il video vi possa tornare utile e darvi modo di poter usufruire di questi vantaggi che strumenti di questo tipo possono dare, anche e soprattutto per la possibilità di portarli in giro con una certa facilità e aver modo di poter recuperare più velocemente fra un allenamento intenso ed un altro.
Tra gli esercizi interessanti che si possono compiere con le bande elastiche, fissandole per esempio come ho fatto io in un rack o un punto fermo con un bilanciere, potremo agire le varie direzioni del polso. Quindi lavorare per esempio in questo modo, ok? Quindi fare tutti i tipi di adduzioni, abduzioni, flessioni ed estensioni del polso. In questo caso posso in questa maniera lavorare sulla parte più esterna dell'avambraccio, lavorare anche di flessioni in questa maniera, e poi sono esercizi anche ottimi molto per quanto riguarda oltre la mano il discorso del polso e anche quindi applicabili al braccio di ferro. In questa maniera posso anche lavorare in questo modo, quindi simulare proprio movimenti da braccio di ferro o comunque lavorare sulle rotazioni interne di pronazione e di supinazione, in questo modo per esempio. Anche qui ci sono colori e tensioni differenti, che poi sono cose che potete tranquillamente vedere sul sito della MSD. Si può lavorare anche sul discorso dell'estensione delle dita, quindi in questo modo qui, che è un ottimo lavoro per quanto riguarda la mano.